Ragazzi in questo server privato potrete utilizzare solamente armi esotiche Vediamo un po' come ve la cavate Potete cercare le tende che sono nascoste in giro nella mappa Cercate le tende e da lì potete tirare fuori le vostre armi Scudi, cibo, pesci, tutto il resto potete utilizzarli Esplosivi, le granate onde ad urto, palloncini, jetpack, vanno bene Ma armi per dare danno di proiettili solamente quelle esotiche Ok? Ho trovato già una tenda, due tende Che culo Due tende Tenda off spawn Mamma mia, bellissimo Voilà, eccole qui Armi esotiche, pigliate Andiamo a combattere Mamma mia Mamma mia Ho solo due armi E guardate che però la revolverina Mica si butta Cioè la revolverina fa il suo sporco lavoro Ragazzi Ma ciao Ma ciao Aia Nooo No, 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 no Non potete utilizzare la mia, la mia arma contro di me Via Via, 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 via Perché non si è appiccicato? No, ciao bra Ciao, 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 ciao Mi spiace fare quello che rift ha via Però ragazzi, qui, come faccio? Solo un colpo del cecchino E il revolver Questo qua mi puscia col pompa E si si avvicina E sono fottuto io Come faccio? Questo qui continua a pusciarmi Che palle Cadi? Grande bro Grandissimo Grandissimo Bravo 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 Complimenti Bella giocata col dub Bella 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 giocata Grande fra Grande fra Grande fra Mamma mia Ma cosa mi hai regalato? Oh porca Via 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 Porca vacca ragazzi Che clip Che cosa appena Mamma mia fra Giuro ti sei giocato la partita così Mamma mia Ma che cosa hai appena fatto? Io ero venuto a darti le armi Non mi sembrava Che volevi darmi le armi Grande bro Solo armi esotiche ragazzi Non ci deve sottolotare Questa Questo loadout E non puoi teamare con lo thriller Se io vedo una persona che mi corre E non balla Non fa niente Non puoi Puoi dire Volevo teamare Ragazzi Non sapete come funziona Il teaming Sono sull'acceleratore Buggato Se sei preparato col cannone Sì Probabilmente sì Porti stumble Sì Devo vedere un po' Devo conoscerlo un po' Ragazzi Adesso sono più concentrato su fortnite Più che altro perché Perché devo Però Ok Ah No me l'ha appiccicata Cacchio Me l'ha appiccicata Me l'ha appiccicata Me l'ha mi C'è l'npc Chi è quello Con il cecchino Esplosivo Che mi Che mi tartassa Mi perseguita Oh shit Andi Non è caduto No Fra Eh la pistola Si scarica veloce Me l'erro sudate così tanto Con ste armi Niente Fede Fall Guys sarà gratis Sì che lo porto Sì che lo porto Ragazzi Fall Guys gratis Sì Sì lo rifaccio Lo rifaccio ragazzi Fespe si è procurato un'arma Ragazzi Se voi non avete le armi esotiche Potete andare a pigliare Il mio loot Per esempio Alla fortezza Adesso non avete armi esotiche Così avete già delle cose Perché sono stupidi i miei tornei Sono ignoranti Non sono stupidi Stupidi è offensivo Ignorante È interessante Come cosa Non essere offensivo Com'è Perché non è carino Ma non dai tempo Sì che l'ho dato il tempo Sì che l'ho dato il tempo Tu avevi pure capito Cose mitiche Non è che non do il tempo Avevi capito Che c'era questo server Hai capito male te Non è che l'ho Io il tempo l'ho dato Perché si è procurato Le armi mitiche Quindi non dire Stupidate Possiamo non farlo più? Che cosa? Eeeh Che zoom ha così tanto Cos'è revolver Fa 96 in testa però eh È forte la sei colpi Cacchio sei forte Aia Scappa bro Oddio c'è un altro dietro Jumpa Mamma mia Sto prendendo le kill migliori Vai ciccio Voglio un trickshot Con la shockwave e il dub Ok niente Come ho detto L'ha finita la shockwave E' già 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 Siamo 9v1 ragazzi Siamo 9v1 Gabbo non ha tanti colpi Gabbo No Ti colpi del cecchino Per gli altri ce li ha Non può attaccare le bombe Sulla Sul palloncino C'è I tronchi No I tronchi No E' bro Ti consiglio l'altro cecchino Piuttosto Oh Dai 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 Gabbo Vai Gabbo Vai Gabbo Vai così Vai così Gabbo Vai Gabbo Io credo in te Gabbo Ce la puoi fare Gabbo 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 qui devi tirare fuori Una cecchinata Devi essere aggressivo Col cecchino Devi tirare fuori Devi tirarti fuori La cecchinata Io lo molerei Palloncini Sinceramente Sei in safe Gabbo sei in safe Però Tu hai la parte con la safe Lui deve spostarsi Oh Che botta Fai così bro Non aver paura Puscialo Saccaglialo di botte Fali vedere chi comanda E' finito? Scomparso? Mamma mia Che botta GG bro Complimenti Complimenti Gabbo Bella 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 Partita Che botta